Si è fatto in rosso E' lei C'è il cimballo La terza suonata di tambale E' un po' di cimballo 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 Un po' di cimballo Un po' di cimballo Un po' di cimballo Progeniamo a fare Riccardo Presente Adorretto Carocco Assente Scandia Anja Adorno Assente E' un po' di cimballo Assente Riccardo Piole Assente Sumo Carocco Assente Speciale Sergio Maria Assente Rizza Riccardo Assente E' un po' di cimballo Assente Bellania Carocco Assente Bargerica Vito Presente Territor José Presente Arreta Sergio Assente Sucanini Pichalufa Presente Armu Michele Assente Presente Aiello Oscar Assente Lovente Michelangelo Assente Falsore Mario Assente Trito Veloreno Presente Cirovare Beppe Presente Miglione Pasquale Presente Turco Masseguiano Assente Falsore Falsore Presente Falsore Presente Falsore Presente Falsore Falsore Come si vede La seduta è stata rimpiata di un'ora Aspettiamo con pazienza Falsore